Non ti preoccupare, questa è l'Università di Napoli. Supplica alla Madonna di Pompei, recitata nel santuario di Pompei e in altre chiese il giorno 8 maggio e prima domenica di ottobre. O Augusta Regina delle Vittorie, o Sovrana del cielo e della terra, al comune si rallegra dicendo i tremoli le pisse. O Regina gloriosa del Rosario, noi, devoti figli tuoi, raccolti nel tuo tempio di Pompei in questo giorno solenne, diffondiamo gli affetti del nostro cuore e con confidenza infine ti esprimiamo le nostre visioni. Dal trono di clemenza dove siedi Regina, noi, Cavalieri, il tuo sguardo pietoso su di noi, sulle nostre famiglie, sull'Italia, sull'Europa, sul mondo. Prenda compassione degli affetti e avanti le nostre anime. Guys get traded left hook. And he finally stepped in and fired the right hand hard. Landing a 1-2. Gianluca Bracco's left eye is starting to close. Misericordia del tuo figlio di vinci con la clemenza il cuore dei peccatori. Sono nostri fratelli e figli tuoi, che costano sangue al dolce Gesù e conquistano il tuo sensibilissimo cuore. Mostrati a tutti quale sei, regina di pace e di pace. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. You're doing very good. Go ahead. You're gonna knock him down. Keep it up. You're gonna knock him down. Go ahead. Breathe. You're doing good. You're very good. Siamo meritevoli di tua scusa, ma tu ricordi che sul giorno accogliesti con sangue You lost all the strength. You lost all the strength. ti chiamava Madre nostra, Madre dei peccatori. Ladies and gentlemen, courtesy Come Madre nostra sei la nostra avvocata, la nostra speranza. E noi, gementi, stendiamo a te le mani supplichevoli, gridando misericordia. O Madre buona, abbi pietà di noi, delle anime nostre, delle nostre famiglie, dei nostri parenti, dei nostri amici, dei nostri defunti, soprattutto dei nostri nemici, e di tanti che si dicono cristiani eppure offendono il cuore amabile del tuo figliolo.